Clevis, solo io sono Clevis e, come dire, ti sguardo la testa, ho aperto il canale e mi fa... Scelto ieri, e chiudi le orecchie! Aspetta, dunque, dico, se no tu sei... Fermino! Fermetta! Faccio uno scherzo alla mia sorella domani, datemi un migliore di like! Sì! Clary, dillo ancora! E, addio! Ciao!